in cucina con Adriano il creatore. Oggi prepariamo un pasto di Natale. Ok, ci disegneremo degli alberelli. Ok, ora qua andiamo a metterci la crema. Il primo l'abbiamo già preparato. Prepareremo il secondo, sperando che qua non si stacchi. Facciamo. Ok, qua il piatto di Natale è pronto. Qua abbiamo fatto una pallina, una bellissima pallina. È ora di portarla a tavola. Che buon appetito, proviamo. Buonissimo, ciao.